Ad un tratto appare il campanile di Ficarolo, considerato la torre di Pisa Polesana, il tapirulan del fiume tanto caro allo storico Francesco Ravelli. Esce dalla bruma con gorghe e smagliature, segni arcani che ci ricordano il mito di Fetonte. Tra acqua, sole, terra e alberi il legame è indissolubile. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS